Viaggiava con il sacchetto di lacrime legato alla cintura e guardava e ascoltava e sgattaiolava per la città, ma non si muoveva mai la mattina. Aspettava la sera, l'ora in cui le zuppe cominciano a bollire nelle pentole, l'ora in cui i bambini, stanchi dalla giornata, cominciano a fare i capricci. I capricci! Sono proprio stanchi, stanchi, sono... Non lo sanno che cosa hanno in certe ore i bambini, hanno un... Cosa c'è? Invisibile entrava, si intrufolava negli appartamenti, scendeva dai camini, scorreva lungo le grondaie, si infilava sotto le porte e stava a guardare i bambini. E quando una lacrima scendeva dai loro occhi, lei era pronta a raccoglierla, ma nessuno la vedeva. Sentiva solo la brezza profumata della sua presenza. E quella sera, all'ora di cena, lungo la via si sentiva un pianto sommesso e la lada di lacrime, veloce come un battito di ciglio, si infilò prima su un albero, poi dall'albero alla finestra, dalla finestra al tetto, dal tetto al comignolo, poi giù, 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 perché c'era un rumorino che veniva da una stanza da bagno, e si sentiva... Era un pianto a forma di bu, pronti? Si stava facendo il bagno e gli era caduto un po' di sciampo nei occhi. Brucia! La mamma si era affrettata a sciacquargli gli occhi, a togliere via lo sciampo alla fragola che gli aveva rosato tutti gli occhietti, ma la lata di lacrime svelta era intervenuta, aveva raccolto una lacrima grossa, grande, gigante, l'aveva messa nel sacchettino e il bambino aveva tentato ad asciugarsi la lacrima, ma la lacrima non c'era. Era il pianto a singhiozzo di una bambina in pigiama che a forza di piangere era diventata rossa, rossa, paonazza, con gli occhi rossi, rossi, paonazzi, ormai senza voce, stava vicino al letto e diceva: voglio il cioccolato! Erano scese 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lacrime, tutte di disperazione per il grande desiderio di mangiarsi un po' di cioccolato. Quella bambina aveva pianto così tanto, così tanto, così tanto che alla fine si era addormentata per la stanchezza vicina al letto. E certo, la ladra di lacrime aveva raccolto tutte quelle lacrime e le aveva messe nel suo sacchettino. Certo, lì ci sono i soldi. E poi? La lacrima di lacrime aveva cominciato a sgusciare nella via. Ah, aveva raccolto un'altra lacrima, la lacrima di un bambino che suonando il flauto aveva incastrato il proprio dito dentro a un buco.
le lacrime, Salta era venuta e aveva raccolto quelle lacrime. Poi aveva raccolto le lacrime di due gemellini che stavano litigando per un unico orsetto di pezza rossa. È mio! C'erano le lacrime verdi di invidia. Perché non ha un gioco più bello del mio? Perché la sua cameretta è più bella della mia? C'erano poi le lacrime rosse di rabbia. Brillavano come rubini. C'erano a volte anche le lacrime blu, le lacrime del pentimento. Ho sbagliato. C'erano anche le lacrime dette per le bugie. Erano lacrime grosse, quando uno diceva le bugie. Secondo me sono trasparenti, e c'erano le lacrime bianche della paura. Non voglio andare di là, c'è un mostro nero. Non voglio accendere la luce della cantina, c'è un mostro nerissimo. Sotto il letto c'è una strega. Tutte queste lacrime avevano un colore, ma la ladra di lacrime vide in basso sulla strada, sotto un lampione, una bambina che aveva lacrime diverse da tutte queste. Non erano lacrime di rabbia, né di pentimento, né di colpa, né di bugie, né di paura. Erano lacrime brillanti e parevano stelle. Oh, cadevano una dopo l'altra le piccole lacrime, e la ladra di lacrime voleva raccoglierle tutte. Così si avvicinò a lei ed era appena finita la pioggia. Davanti a quella bambina, sotto il lampione, c'era un'enorme pozzanghera. Solo nell'acqua della pozzanghera si può vedere la ladra di lacrime. E la bambina stava per asciugarsi le lacrime quando vide nella pozzanghera il viso di una bimba altrettanto bella. Aveva gli occhi grigi, i capelli bianchi, un vestito sottile, leggero, le babbucce di seta. Lei si voltò e disse: chi sei? Ma di fianco a lei non c'era nessuno. Chi sei? Solo nella pozzanghera la bambina vedeva la ladra di lacrime. Sono la ladra di lacrime e ti ho appena preso una delle tue lacrime, che è molto preziosa. Questa tua piccola lacrima è una vera lacrima di tristezza e vale più di tutte le lacrime di coccodrillo, vale più di tutte le lacrime versate sul latte versato. Le tue lacrime brillano in cielo. Ma perché? Perché tu sei una ladra di lacrime? E cosa ne fai di tutte le lacrime che raccogli? Io raccolgo le lacrime perché ogni notte, con queste lacrime, salgo in cielo e rovescio il mio secchio sopra la luna. Ed è di questa luce che brilla la luna. La luna brilla delle lacrime di tristezza, la luna brilla dei sospiri, la luna brilla della rabbia che lasciamo disperdere nell'acqua che versiamo dagli occhi, la luna brilla dei pianti degli innamorati. Thank you.